i corre di più. Dritto per dritto e ora faccia di merda. Mi frega un cazzo. Vai in uscita dalla rotonda, ma il coglione deve andare dritto. Piove, cari i freni, è facile brissare, è meglio andare dritti. Bravo, faccia di merda, bravo, di più. Piove, coglione, in sorpasso, senza neanche mettere l'indicatore. Serve guidare così di merda, perché devo andare stupido. Poi siamo noi quelli pericolosi. Cava anche la piova, o mare, uomo. Vai, vai, oggi alla femmina in bicicletta, che figlia, mare. Svegliasse prima magari. Pagliasso, stai dormendo senza neanche mettere l'indicatore. E sto testa di cazzo, figlio di puttana. E il coglione si mette a superare la linea continua e con l'altro vengo sia io can. Che cazzo devo fare sto deficiente qua, figlio di mare, quanto avete creato sito al telefono, faccia la merda e a figa di tomare porco. Figlio della merda, quello che ha moto, infatti mettere in culo porco cazzo. Facci la merda che è in giro. Una roba grande, tipo Padova sempre peso. Figlio di puttana. Figlio di puttana. Stai leggermente a curva sto padronino qua, proprio poco. Dopo ti vai per la tua, te trovi avanti sto andino marzo. Rischiare così tanto per cosa? Dove vedo in sorpasso, rischiare di fare un incidente e fare del male a chi non c'entra niente. Cosa serve guidare così di merda? Grande figlio di puttana, grandissimo, mi sfiori anche, faccia di merda per rientrare prima. Sì, in curva con linea continua, coglione di un testa di cazzo. Dove vedo di no, mezza strada. Là faccia di merda, qua che c'è anche la macchinetta, con limiti di 60 e quello faceva altro di 60, che a dire. Coglione. Osservate bene sto individuo, come mi ha tagliato davanti, mi viene fuori dai stop come fosse un'area precedenza, così senza paura di niente e di nessuno. Oh, ecco i bifolchi. Dove vede che andare per la strada. In sorpasso, senza neanche mettere l'indicatore. E che merda o che scooter. L'area precedenza magari, se è brutto, no vero? Ma il coraggio perché lo scooter un caso è Vespi anni 70. Rischiare così tanto per cosa? Per essere distratto così è solo il cellulare? Bestia che non te sia altro. Oh, mare, uomo.
dove cazzo vai, Dio? Cristo anche quello. Dai che so mai euro. Porco cande stupidi e quanti è in giro. Croce canalizzato. Neanche l'indicatore ha messo. Punto dei giostri. Ma dove vedo Dindon? Ma puttana, tu sei tomare, ma non ti puoi fermare, porco cane, non te me vedi mia? Va a cagare, stupido di un nebete. Tanta ignoranza che seppa in strada, Dio Cristo. E siamo solo lunedì, dove è da andare, porco cane? Superato 2 camion con linea continua. In prossimità della rotonda comunque. Neanche l'indicatore ha messo col divieto del sorpasso perché c'è la linea continua o mare Omo. Di scooter passa la macchina ferma a dare a precedenza e passa anche in destra. Sempre sta fretta del cazzo, dove sei che devi andare? Sempre di fretta, parti prima, no? Se parti prima risolvi il problema, no? Figlio di puttana, bastardo, di merda. Quante patenti che sarebbe da rompere, oltre che rompergli i denti? Coppa a te, tomare mostro! Deficiente qua, perché le parcheggiare a puttana del tomare che ha creato, neanche le 4 frecce non mette sto mona che non le altre. Incrocio canalizzato senza neanche mettere l'indicatore, c'è il divieto di sorpasso e il limite di 50 all'ora, imbecille patentato. Basa la sua carriera su Instagram, la propria carriera su Instagram, sei tanto correggio, mi tranquillo. Manco svegliato prima, coglione, di folco. Stupida, alla precedenza anche no, vero? A cagare. Con che coraggio passi così? Coppa te mostro. Attenti a questo. Levati dai coglioni magari, anche al telefono gli era. Ma bravo, punto di giostre, rischiare così tanto per cosa? Era un altro, cancaro, e mi tocca frenare. Coppa te, tomare mostro.